Massa e orto Non c'è nessuno qui C'è qualcuno giù nel pozzo? Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Mamma! Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Posso saltare ancora? Ciao! Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Mi porte a casa Non c'è nessuno qui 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 Oh, il mio pancino ha tanta fame. Oh, il mio pancino ha tanta fame. Il fiammifero, il fiammifero! Ah, finalmente si mangia! Il mio pancino si riempirà di pappa e viva! Oh, il mio pancino! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon Natale! Buon Natale Orso! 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 Tutti questi regali non sono per me? Eh no! Il Natale si avvicina, si avvicina dolcemente, canteremo allegramente, che bella festa che sarà! Buon Natale! Tutti insieme con gli amici, tutti a tavola sediamo, l'un con l'altro ci auguriamo, gioia e serenità! Buon Natale! Canteremo allegramente, che gran festa che sarà! Ai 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 ai, bisogna aiutare quest'albero! Ecco fatto! 3, 2, 1, accendi l'albero! Evviva! Buon Natale, Mascia! Buon Natale! Forti regali a tutti! Evviva! Evviva! Buon Natale a tutti! Evviva! Evviva! Buon Natale! Di chi sono queste impronte? Sì, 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 sì. Evviva! Pista! Fate largo! Orso! Perché non dormi? Whee! Ouh! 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 E che sono? Ah! Coniglio! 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 Orso! E di chi sono queste? Oh! Di un coccodrillo? Ah! Di un lupo! Laggiù c'è un lupo! Andiamo a vedere il lupo! Porti la palla di neve? Impronte! Vediamo! Sono del lupo! Anche queste? Queste sono del lupo? Allora di chi sono? Questo cos'è? Un coniglio? Davvero? Allora questo è un lupo! Sono del lupo! Quelli sono del lupo! Del lupo! Del lupo! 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 Ah! Sono del lupo! aspetta, lo so queste sono le impronte del coniglio non me lo dire ah ma certo ho capito è un coniglio tracce sulla neve fresca chi è passato per di qua un cane o un anzo oppure un cervo un bruco o un merlo chi lo sa chi cammina sul sentiero per i boschi intorno a me io vorrei proprio saperlo e tu mi aiuterai perché no aspetta io credo che chi ha lasciato queste impronte ah è stato l'elefante gigante delle nevi o il coccodrillo volante no forse si ah adesso ho capito si lo so ascoltami è il pappagallo della giungla o il pinguino tropical ora è tutto molto chiaro non ho nessun dubbio più non è un cane né una mucca è un pesce con le ali blu orso guarda qui lo vedi è un coniglio non ne capisci proprio niente di impronte eh già ah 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 mascia piccola infermiera mi ah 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 Ciao! Ciao! Bella! Oh! Mi dona moltissimo! Oh oh! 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 Dammi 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 dammi! Oh! Grrr! Mmmmmm mmmm… Oh, un regalo! Dove vai? Accidenti! Oh, ma questo posto è fantastico! Adesso Lupetti vi farà una visitina! Siete d'accordo? Tu, apri la bocca! Vediamo! Denti sotto, denti sopra, linguetta! Uno, due, uno, due, uno, due, uno... Controlliamo i riflessi! Che bel gioco! Sono bravissima a guidare l'acquaranza! Mi date una mano? Dai, la dobbiamo riportare lassù! Mima, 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 mima! Prendi la tua medicina! Prendi la tua medicina! Prendi la tua medicina! Prendi la tua medicina Misuriamo la febbre Dove vai? Torna qui La misuriamo? Vedrai che sarai di nuovo bene Devi guarire! Devi tornare subito qui Orso! Abbiamo abbattato la tua medicina Adesso mi prendo cura di te Ehi! Dove andate? Vi devo curare! Come faccio? I miei pazienti sono fuggiti E io dovrei curarti con il miele? Massa cuoca perfetta Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! orso guarda che so fare buono che delizia aspetta ci manca qualcosina assaggia anche tu orso guarda sono un'astronauta sistemi operativi pronti oh oh Houston abbiamo un problema Houston abbiamo un problema ai le mie orecchie per fortuna ci sento ancora ti aiuto io orso vengo con te forza diamoci da fare perché adesso tocca a noi quanto zucchero versare tutto quello che tu vuoi cetrioli e pomodori e dall'albero lassù pigne aroni spezie e odori tutti in pentola qua giù raccogliamo le carote nel cesto i funghi van così pigne verdi e profumate a bollire insieme qui mescolando con pazienza tutto si insaporirà se piacere cucinare la ricetta è tutta qua oi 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 o o o o o o o o Sì. Orso, dove sei stato? È tutto pronto. Tieni. Buono, eh? Prova queste. Ah, ah. Guarda, bello come Michael Jackson. Houston, i sistemi sono ancora operativi. Iscriviti al nostro canale. Orso si innamora Orso si innamora Orso si innamora Orso si innamora Mamma no mamma Mamma oh Dove sta andando? Con i cioccolatini senza di me Che splendida giornata Orso Cosa c'è nella scatola? Sono dei cioccolatini per me? è squisito ma ora è poco ancora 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 ma allora questo cioccolatino è mio che buono oh e quella chi è? orso orso chi è quell'orso che è con te? orso orso scusami mi scappa la pipì c'è l'amore nell'aria non lo devi mai sgridare e o o o o o o o o Vene e ghiaccio si sciolgono sotto il sole di primavera Non era quella giusta per noi Oh, andiamo a giocare Ed in cielo l'arcobaleno ci ricorda ancora che L'amicizia più grande e bella è quella pranete Come il fiume ed il mare, come il sole ed il cielo Come gli alberi e il mondo, siamo amici davvero Com'è bello giocare, com'è caro un pensiero Com'è dolce sapere che siamo amici davvero Com'è dolce sapere che siamo amici davvero Masha e urso vanno a piscare Com'è dolce sapere che siamo amici davvero Com'è dolce sapere che siamo amici davvero Ciao, mi mostro un'acrobazia Com'è dolce sapere che siamo amici davvero Orso, guarda, anch'io so fare le acrobazie Oh, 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 oh. Ah! Sì, sì. Sì, sì. Questi vermicciottoli sono davvero carini. Come si muovono! Oh! Sì, sì. Orso, ho preso un pesce e tu hai preso un pesce. Quando prenderò un pesce, prenderò un pesce. Perché non prendo un pesce? Che pesce prenderò? Lo prenderò? Ho preso un pesce. Che pesce prenderò? Prenderò un pesce. Orso, ho preso un pesce. Orso, ho preso un pesce. Impariamo a credere ai miracoli. Anche tu crescendo imparerai. Scuote la sua coda e il pesce d'oro. Esprime un desiderio e tu vedrai. Si avvereranno tutti i sogni tuoi. Si avvereranno tutti i sogni tuoi. La tua fortuna riconoscerai. Siediti e aspetta con pazienza. Qualcosa presto o tardi prenderai. Si avvereranno tutti i sogni tuoi. Nelle mani un dono stringerai. Grazie. Suote la sua coda e il pesce d'oro. E dona ai suoi amici la magia. La sua coda e il pesce d'oro. Lupa, lupo, lupo. Sta per cominciare la partita decisiva per il campionato. Se i rosso-blu si aggiudicheranno il match saranno i nuovi campioni. Ecco, è tutto pronto. I giocatori sono posizionati al centro del campo. aspettano solo che la azione pericolosa della squadra rosso blu che avanza verso la porta avversaria il gioco riprende con un calcio di punizione per la squadra avversaria ma il giocatore dei bianchi viene anticipato dal difensore dei rosso blu che ripartono in attacco l'azione si sviluppa sulla fascia sinistra ecco che porta un ottimo grossa buon pomeriggio cari telespettatori eccoci al nostro appuntamento settimanale con la salute oggi scopriremo vari modi per eliminare lo stress vorremmo suggerirvi alcune tecniche rilassanti che possono alleviarvi e ridurvi lo stress in soli 10 minuti cominciamo con la più semplice sedetevi su una poltrona confortevole e respirate normalmente oppure assaporate una tazza di tè alle erbe evitate ogni pensiero negativo mentre lo sorseggiate e ora possiamo suggerirvi un'altra tecnica per rilassarvi riempite la vasca di acqua calda e preparatevi per fare un bel bagno mentre siete nell'acqua eseguite alcuni esercizi respiratori prendete un respiro profondo e mantenendo la bocca chiusa immergete metà viso ed espirate dal naso fatelo molto lentamente ricordate però che nessuna tecnica di rilassamento è una bacchetta magica che fa sparire come per magia i vostri problemi si tratta solamente di un amico in più che non si tratta di un e se ci sono i lupi controllo si squilla o se ho paura chiamo orso o niente panico adesso faccio il numero di orso acqua Uhum. Mele! La partita è avvincente con occasioni da entrambe le parti. I rosso-blu sono ancora imbattati e venuti al giro, ma i bianchi si sono resi spesso pericolosi. Mancano ancora otto minuti alla fine dell'incontro, più l'eventuale recupero che deciderà l'arbitro. Niente panico, ora faccio il numero di orzo. Ecco che il sette dei rosso-blu si invola sulla fascia e supera un avversario. Faccio di nuovo il numero. Calcio di rigore, calcio di rigore per il rosso-blu. Provo a fare ancora il numero di osso. Il giocatore aspetta solo il fischio dell'arbitro. A me sembra che sia occupato. Il rosso-blu sarà sul 2-0. Ti dico una cosa. Scappiamo! Il rosso-blu sono i campioni, lo stato è giudicino! Ha, ha, ha! Perchè non rispondevi? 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 Tana? Tana? Perchè non rispondevi? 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 Oh no! Perchè non rispondevi? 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 Non rispondevi? Perchè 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 non rispondevi? Magia per principianti? Perchè non rispondevi? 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 Là! Forse questa volta l'ho combinata grossa. Ciao, orto! Adesso che sei qui, giochiamo! Grazie a tutti! Un quadro perfetto! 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 Corri, corri cavallino Corri, corri cavallino Cos'è questo strano gioco che state facendo? Allora, che mossa si deve fare per vincere la partita? Mi piacciono molto queste statuine, le torri I cavallucci E ora corri mio piccolo pony Galoppa, galoppa, galoppa Adesso corri mio piccolo pony Galoppa, galoppa, galoppa Corri, corri mio piccolo pony Galoppa, galoppa, galoppa Ah! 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 Non posso giocare con te, questi due non mi lasciano andare Corri, corri, corri mio piccolo pony Ah! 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 Corri, corri mio piccolo pony Ah! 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 Corri, corri mio piccolo pony Che ne dite se... Andiamo a dormire Ah! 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 Cosa? Un'altra partita? Galoppa, galoppa, galoppa Questo gioco non fa certo per voi Forza Galoppa, galoppa Galoppa, galoppa Galoppa, galoppa Galoppa, galoppa Massa Rockstar! Oh, no! Adesso è di nuovo triste! Avevo ragione, è triste! Certo che non funziona, è roba antica! Già, non è uno strumento divertente. E a lui serve qualcosa che lo tiri su. No, se continua così, non andrà da nessuna parte. Ecco cosa ci vuole. Sistemerò tutto, in mente non si dica. No! Bene! Adesso è all'opera! Perfetto! Sono una Rockstar! Davvero super! Orso! Senti questa! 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 ecco ora sai cosa fare a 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 come? dimmi adesso è il pancino pieno piccolo mio chissà se dopo tutta questa pappa che hai mangiato sei cresciuto un po beh questo lo possiamo vedere subito orso controlliamo se il piccino è cresciuto orso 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 perché non ci sei mai quando ho bisogno di te orso oh oh vorrei sapere se il mio piccino è cresciuto si è è cresciuto è cresciuto è cresciuto è cresciuto è cresciuto è orso abbiamo dimenticato di vedere se io sono cresciuta significa che non sono cresciuta per niente, vero? ecco che cosa ci vuole una pozione magica aiuto! qualcuno mi aiuti! orso sono cresciuta un po' troppo aiutami sei cattivo e non sei affatto simpatico orso ti prego ho bisogno del tuo aiuto oh oh come mai siete così grandi? oh povera me non mi piace essere grande orso sono tornata come prima non è meglio controllare per sicurezza? sì è davvero bello essere piccoli oh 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 Sì, sì, sì. Vista! Ecco che arriviamo! Vista! Vista! Quando io sarò grande mi ricorderò della casa nel bosco, del suo calore, come un uccellino Dal mio nido io volerò, ma sempre dentro al mio cuore lo porterò Per le strade del mondo tu camminerai, ogni viaggio un mistero, una scoperta Ma la strada di casa non si dimentica, lo sai, se vorrai davvero un giorno tornerai Nei momenti felici, quando torna a te Fanno feste agli amici, tutti insieme Un ricordo ritorna e non ti chiedere perché Tutto cambia in fretta, tu resta con me E' bello divertirsi insieme Papa! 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 Oh, sei già sveglio? Sono qua sotto perché devo fare colazione Lo so, ma se vuoi mangiare un pece Devi prima riempire il mio pancino Ma io voglio qualcosa di dolce, orso Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce Bene! Ho voglia di qualcosa di dolce Nessuno mi fermerà Sì! Adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta Ora Appoggiamo con me È buonissima Ah! Perfetto! Ah! Mangiamo! Orso! Guarda quanti leccali che ho fatto! Così la vita sarà più dolce! Ho paura che mi stia cadendo un dentino! Quando penso il dolce l'acquolina in bocca Sogno spesso caramelle lecca lecca Crema, biscotti o torte di cioccolata Quando passo il carretino del gelato Io li corro a Gesù se non si è fermato Dammelo, dammelo un colo, tutto per me Mi fanno male i denti che sarà Non ho paura, io sono forte ma Che cosa farò? Io non lo so! No, ecco tu non lo so! Ma No, ecco tu! Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sono nei guai Ora c'è un'unica salvezza Uno solo è rimedio È davvero importante Lo spazzolino per i denti Ora c'è un'unica salvezza Uno solo è rimedio È davvero importante Lo spazzolino per i denti Ciao, sono qui per la colazione I dolci richiedono qualche sacrificio I dolci richiedono qualche sacrificio Arrivo con il treno del mattino Tua cugina d'ascia Per favore, non fare tardi Una cugina di troppo Per favore, non fare mai Arriva, arriva subito, sta arrivando d'ascia Sempre la solita Ciao, cugina d'ascia Oh, bene arrivato Aspetta, ti pulisco Tranquilla, sistemo tutto io Listo, sembriamo proprio due gemelle Non vedo l'ora di presentarti a tutti Lui è il mio piccolino Lei è la mia cugina d'ascia Oh, è felicissimo di fare la tua conoscenza Oh, c'è un altro che sarà felicissimo di conoscerti Orso, vieni, c'è una persona speciale Orso Aspetta qui Vado a cercarlo, torno subito Orso Orso Fa come se fossi a casa tua Io torno subito Oh, c'è un altro che Va via, mostro Guarda, le bischia è tutelosa Ho paura Ho paura, ho paura, ho paura Ah, urso, eccoti qui Vieni, ti mostro una cosa Resta qui, voglio presentarti una persona Va via, non provare ad avvicinarti a me, capito? Ho paura, ho paura Orso! Mi hai vista da qualche parte? Resta qui, ti presento una persona Ho paura, ho paura, ho paura Va via, mostro! Vai via, bestiazza pelosa! Oh, orso, che cosa ci fai qui? Non mi ha scattato, mia cugina, mostro peloso Orso! Ti presento la mia cuginetta Dasha Visto Dasha, forso non si regge in piedi dalla felicità Ma cugina, mi ha scattato! Oh, che cosa ci fai qui? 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 Una bellezza pericolosa Yuppie ha ha! Yuppie ha! Yuppie ha! Aiuto! Aiutatemi! Orto! Aiuto! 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 Il cappello magico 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 lascia perdere dai vieni dobbiamo iniziare le riprese vuoi dire che dobbiamo scrivere prima la storia ma non tutti lo fanno e va bene va bene di che parla la storia ma è noiosa a chi vuoi che interessi no a noi non serve un film del genere ecco quello che ci vuole questo sì che sarà un gran film e io che fine faccio che cosa non sono io la protagonista del film no neanche così va bene no non ti va mai bene niente no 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 complimenti orso questo sì che è un bel film bellissimo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti oggi è il compleanno di orso e io l'ho dimenticato il regalo devo subito trovare un regalo ciao il mio compleanno arriverà prestissimo non dimenticarlo mi raccomando e non dimenticarti di farmi il regalo beh se lo dimentichi tranquillo te lo ricorderò io orso devi fare i preparativi per il mio compleanno oh ti sei svegliato so che non hai dimenticato il mio compleanno ecco tieni questa è la lista dei miei regali mi raccomando non dimenticarlo lentamente non dimenticato il mio compleanno e la torta che mangerai che pazienza che ci vuole non ti resta che cantare tanti auguri a te tanti auguri a me tanti auguri tanti auguri a me non l'avete dimenticarti tanti auguri a me benissimo muda avete dimenticato ve lo ricordate tutti vero domani è il giorno del mio compleanno è ora di festeggiare e andare ad aprire tutti i miei regali ma dove sono finiti si sono dimenticati per caso ma certo mi aspettano tutti a casa di orso per festeggiare ma non possono averlo dimenticato ehi ragazzi voi non l'avete dimenticato vero come hanno potuto dimenticare un giorno così importante non riesco a crederci c'è nessuno qui che lo ricordi questo compleanno è il più brutto che abbia mai visto tanti auguri a me tanti auguri a me tanti auguri tanti auguri tanti auguri a me non l'avete dimenticato tanti auguri a me tanti auguri tanti auguri a noi tanti auguri tanti auguri La febbre del bambino La febbre del ballo Arriva, arriva Anch'io, anch'io voglio salutarlo Ben arrivato, ben arrivato Il nostro panda Il nostro amico panda Lascia che ti aiuti Ti aiuto lo stesso Hai visto? Guarda che ballo Ha, ha, ha La febbre del bambino Tanto non mi prendi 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 La festa del raccolto. Sì. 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 ciao a tutti qual è il problema? tranquilli ci penso io è fantastica avere tutti questi poteri oh, stai tranquillo orso sistemo tutto in un secondo visto? che festa sarebbe senza di me? beh, la mezzanotte è ancora lontana adesso manca soltanto il tuo costume oh Ah! Dai, tempo! Perché non rallendi un po'? Oh, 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 oh! Oh! D'accordo, la festa non è riuscita bene! Però in compenso, guardate quante belle zucche! Oh! Costa! Devo smetterla di credere alla magia! Oh! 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 tanto non mi prendi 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 Oh Oh Ciao Dovresti venire più spesso Ci siamo divertiti un sacco I tre maschettieri Ti dico che questo non è il modo corretto di educare un bambino E io ti dico che questo bambino è mio e lo educo come mi fare piace Questo non è il modo corretto di nutrire un bambino Sì, forse hai ragione, ma questo è ciò che il mio bambino preferisce mangiare Oh, a quanto pare il mio bambino è scappato Visto, ho ragione io I bambini non scappano se le mamme ritrattano come si deve I tre moschettieri Te l'ho detto, non è sufficiente nutrire un bambino Devi anche insegnarli a leggere, dipingere e cantare E io ti ho detto che nutrire un bambino è la cosa più importante Visto? Il mio bambino ha sviluppato un appetito per la lettura Beh, ha letto abbastanza Piccolo mio, è il momento di mangiare Poi da bravi ce ne andiamo a letto a fare un riposino E poi mangiamo di nuovo Che succede? La mamma ha lavorato duramente per prepararti da mangiare e tu non lo vuoi Allora dimmi, che cosa vuoi? Ho capito! Sì, diventeremo i tre moschettieri! Orso! Possiamo farlo? Evviva! Sì, passiamo! Diventeremo subito i moschettieri! Visto amici andiamo adesso, tocca a noi Tutti uniti non ci lasceremo mai I nemici spariranno in un baleno Quando ci vedranno con la spada in mano Cappaguanti e stivali La piuma sul cappello c'è Coraggiosi e leali Moschettieri a me Orso! Guarda, ci siamo i moschettieri! Orso! Penseremo noi a consegnare tutto Maschettieri! Andiamo! Ehi! Pedalate più in fretta! Non fate le lumache! Dovete seguire tutti me! Perché devi essere tu al comando, scusa? Perché punto numero uno io sono la più importante E punto numero due perché io sono D'Artagnan! Chi? Ti hai detto chi sei? Io sono l'eroe! Tu piuttosto chi sei? Allora dimmi chi sei? Ah, così saresti l'eroe! Beh, ti sbagli di grosso, non lo sei! Sì, invece sono la più coraggiosa! Non sei affatto la più coraggiosa! Comunque non mi hai detto ancora chi sei tu! Che ti importa? Dimmi chi sei! Serve per la storia! Io non te lo voglio dire! Tu cosa vuoi? E tu dimmi chi sei! Non te lo dico! Dobbiamo decidere chi è D'Artagnan! Orso sta aspettando! Sì, hai proprio ragione! Grazie! Ci chiameremo i moschettieri del re! Dove sono i regali? E che fino ha fatto il quarto moschettiere? Probabilmente a combattere per tutti noi! Spressa, andiamo ad aiutare il nostro amico! Salve signori! Per caso avete visto passare un moschettiere? Lo avete visto? E che cosa è successo? Diteci! A presto! Oh! sì non c'è dubbio è lui il vero d'artagnan visto ho cresciuto un vero eroe non sbagliavo nulla lei mi diceva devi fare questo devi fare quello signore se non vuoi assaggiare le nostre spade lascia quel maschettiere moschettieri coraggiosi siamo noi dai nostri buffi baffi tu ti conoscerai ed il nostro motto presto imparerai tutti per uno uno per tutti al caloppo all'attacco tempo più non c'è che bel colpo che è successo moschettieri a me porta al cadaccino entra pure all'attacco tempo più non c'è Massa e orto Non c'è nessuno qui Dove siate finiti? C'è qualcuno intune il pozzo? Non c'è nessuno qui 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 Bravo, c'è nessuno qui Orso, c'è nessuno qui Giochi come orso, giochi come orso Giochi come orso, giochi come orso Insomma, ti vuoi svegliare? Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Non c'è nessuno qui Oh, il mio pancino ha tanta fame Non c'è nessuno qui Il fiammifero, il fiammifero! Ah, finalmente si mangia! Il mio pancino si riempirà di pappa evviva! Pappa, papa, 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 papa... Oh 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 Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale Well Please Pistorique Buon Natale Orso! Dammelo, dammelo, è mio! Dammelo, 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 dammelo! Dammelo, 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 dammelo! Sì, sì, anch'io voglio volare! Ti piace quell'albero? Che ne dici di quest'altro? L'albero, l'albero! Vola già dopo Natale con i suoi doni da portare Non possiamo più aspettare C'è qualcosa anche per te Scoiattolo! L'un con l'altro ci auguriamo Quello era Babbo Natale, vero? Vai a destra! Svelto, svelto! Evviva Babbo Natale! Evviva Babbo Natale! Ispira, ora respira Inspira Ora so cosa hai Ti serve, ti serve Oh! Ti serve un po' di riposo! Oh! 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 Tutti questi regali Non sono per me Eh no! Il Natale si avvicina Si avvicina dolcemente Faccio io, faccio io, faccio io, dammi! Canteremo allegramente Che bella festa che sarà Buon Natale! Tutti insieme con gli amici Tutti a tavola sediamo L'un con l'altro ci auguriamo Gioia e serenità Buon Natale! Canteremo allegramente Che gran festa che sarà Ai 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 Bisogna aiutare quest'albero Ecco fatto! 3, 2, 1 Accendi l'albero! Evviva! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Forti regali a tutti! Evi! Oh!! Oh!! Oh! Evviva! Evviva! Buonghi passaggi ponati ai complimenti! Buon Natale a tutti! Evviva! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Orso, perché non dormi? Orso, perché non dormi? Orso, perché non dormi? Di chi sono? Coniglio, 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 coniglio! Orso, orso! Orso, e di chi sono queste? Oh, di un coccodrillo? Ah, di un lupo! Orso, la giù c'è un lupo! Allora, di un coccodrillo! Questo cos'è un coccodrillo? Un coccodrillo? Un coccodrillo? Un coccodrillo? Un coccodrillo? aspetta lo so queste sono le impronte del coniglio non me lo dire ah ma certo ho capito è un coniglio tracce sulla neve fresca chi è passato per di qua un cane o un anzo oppure un cervo un bruco merlo chi lo sa chi cammina sul sentiero per i boschi intorno a me io vorrei proprio saperlo e tu mi aiuterai perché no aspetta io credo che chi ha lasciato queste impronte? ah è stato l'elefante gigante delle nevi o il coccodrillo volante no forse sì ah adesso ho capito sì lo so ascoltami è il pappagallo della giungla o il pinguino tropical ora è tutto molto chiaro non ho nessun dubbio più non è un cane né una mucca è un pesce con le ali blu orso guarda qui lo vedi è un coniglio non ne capisci proprio niente di impronte e già non ho nessun dubbio più non ho nessun dubbio più non ho nessun dubbio più mascia piccola infermiera non ho nessun dubbio più non ho nessun dubbio più non ho nessun dubbio più è il suo ciao bella oh mi dona moltissimo oh dammi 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 oh Oh, un regalo! Oh, un regalo! Dove vai? Accidenti! Oh, ma questo posto è fantastico! Adesso lupetti vi farà una visitina! Siete d'accordo? Tu, apri la bocca! Vediamo! Denti sotto, denti sopra, linguetta! Uno, due, uno, due, uno, due, uno... Controlliamo i rifletti! Oh! Che bel gioco! Sono bravissima a guidare l'accuranza! Mi date una mano? Dai, la dobbiamo riportare lassù! Mima, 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 mima! Prendi la tua medicina! Prendi la tua medicina! Prendi la tua medicina! Prendi la tua medicina Misuriamo la febbre Dove vai? Torna qui! La misuriamo? Vedrai che sarai di nuovo bene! Devi guarire! Devi tornare subito qui! Orso! Abbiamo abbattato la tua medicina! Adesso mi prendo cura di te! Ehi! Dove andate? Vi devo curare! Come faccio? I miei pazienti sono fuggiti! E io dovrei curarti con il miele? E io dovrei curare! Massa cuoca perfetta! E io dovrei curare! E io dovrei curare! E io dovrei curare! Orso! Guarda che so fare! Buono! Che delizia! Aspetta! Ci manca qualcosina! Assaggia anche tu! Assaggia anche tu! Sistemi operativi pronti! Sistemi operativi pronti! Oh oh! Orso! Per fortuna ci sento ancora. Ti aiuto io! Orso, vengo con te! Forza diamoci da fare, perché adesso tocca a noi. Quanto zucchero versare, tutto quello che tu vuoi. Cetrioli e pomodori, e dall'albero lassù. Figaroni, pezzi e odori, tutti in pentola qua giù. Raccogliamo le carote, nel cesto i funghi vanno così. Pigne verdi e profumate, a bollire insieme qui. Mescolando con pazienza, tutto si insaporirà. Se piacere cucinare, la ricetta è tutta qua. Ah, ah, ah! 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 Orso, dove sei stato? È tutto pronto! È tutto pronto! Tieni! Buono, eh? Prova queste! A presto! Tieni! Ti guarda bello come michael jackson Houston i sistemi sono ancora operativi sono ancora operativi Orso si innamora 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 Orso Orso si innamora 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 Grazie a tutti Masha e Urso vanno a piscare Grazie a tutti Ciao, mi mostro in un'acrobazia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Orso, guarda, anch'io so fare le acrobazie Grazie a tutti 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 Buon pomeriggio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Acqua Grazie a tutti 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 Buon primo Grazie a tutti Ecco ecco Grazie a tutti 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 Masa e Grazie a tutti Grazie a tutti Massa fa a tutti Grazie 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 a tutti Orso Grazie a tutti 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 Lo so Grazie a tutti Orso Grazie a tutti Grazie a tutti Adesso ci Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Orso Grazie a tutti Grazie a tutti Oh che Grazie a tutti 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 Ierieri Grazie a tutti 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 E a tutti Grazie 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 a tutti Orso Grazie a tutti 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 Orso Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Tu tu Grazie a tutti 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 E la Tutto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Massa Grazie a tutti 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 Che bella Grazie a tutti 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 Orso Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Un grande Grazie a tutti Grazie a tutti Orso Grazie a tutti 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 Orso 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Orso Grazie a tutti Orso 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 Grazie a tutti Orso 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 Orso